guarda quel ladro più grosso pure facciamo un po' qua? si si non lo scuola più non lo scuola più lascia frizio ecco che belva disumana lo schiccherozzo vedete stiamo qui toglietevi tutti tira poco che schermettiati questo coso e portalo qua lo schiccherozzo i bassi bella bestia è un grosso, è un bel ladro? si è un bobi grosso bella